Ora, un elemento comune tra lei e l'altro ospite illustre di stasera è una simpatia, chiamiamola come vogliamo, per la Russia di Putin. Non è lo stesso paese che sta bombardando i civili in Siria? La Russia di Putin? Sì. Ma stiamo parlando di quella Russia che sta ostacolando l'americanizzazione del mondo, che sta appoggiando gli stati ribelli e che sta negando di fatto il monopolio statunitense, quella che io appoggio pienamente, quella che io appoggio pienamente, quella che io appoggio pienamente. Sì, stiamo parlando proprio dello stesso paese che ha messo della droga nella tasca di un giornalista scomodo e poi è stata smascherata sull'onda della ribellione. Ma lei sta facendo un discorso che non c'entra nulla con la politica. Lei ha letto No, Machiavelli. Lei l'ha letto Machiavelli. Io ho letto Machiavelli, ma questo E cosa allora la c'entra morale è con la un'altra Russia di cosa Putin? rispetto alla politica. E allora la morale è un'altra cosa rispetto alla politica. Sì, le volevo chiedere se lei ama anche questi aspetti di questo Ma paese. certo che no, ma allora ogni paese ha i suoi limiti e i suoi difetti. C'è gli Stati Uniti che hanno la pena di morte, c'è l'Italia che ha i suoi problemi, c'è la Francia che ha i suoi, ma si rende conto di quanto denota poca intelligenza prendere esempi come questi per screditare un intero governo? Beh, non è screditare, è cronaca. Idlib Appunto, resti è al sotto livello della assedio. cronaca e lasci il pensiero ad altri allora. Sì, lei dice il pensiero Perché sì, che perché- lei illustrerà oggi. No, non pretendo di arrogarmi il diritto del pensiero, dico solo che quella che lei ha fatto è cronaca che sta sulla superficie delle cose. Le consiglio, se posso, garbatamente con lo stesso garbo con cui lei mi ha invitato a questo dialogo per il quale la ringrazio, di non prendere casi isolati per screditare un governo, perché lei troverà in ogni epoca, anche nell'Atene periclea, casi gravi e spiacevoli, che però non permettono di generalizzare e screditare un intero governo su quella base, no? Converrà. Ecco, però lei condividerà che qualcuno potrebbe accusarla di voler screditare spesso e volentieri gli Stati Uniti. Ci vuole indicare il motivo più grave per cui gli Stati Uniti sono una minaccia o comunque un paese indesiderato? Certo, con piacere, gliene dirò di più, gliene indicherò più d'uno anche. Intanto dall'89 ad oggi tutte le principali guerre sono state scatenate dagli Stati Uniti d'America, non certo dalla Russia di Putin. In secondo luogo sono gli Stati Uniti d'America a essere vettore dell'imperialismo nel mondo, non certo la Russia di Putin. In terzo luogo, in Italia, dove ora ci troviamo, salvo errore, abbiamo 110 basi militari americane non russe. A me non sembra poco per dire che dobbiamo essere più amici della Russia che non degli Stati Uniti. Gli americani sono gli stessi che un po' di tempo fa ci hanno salvato da una russificazione Scusa, sicura. però dobbiamo iniziare. Sono gli stessi che ci hanno liberato nel 1945 per poi occuparci ininterrottamente fino ad oggi. Quindi forse più che liberazione andrebbe chiamata rioccupazione.